Buonasera dalla Gilda Arte. Stasera leggeranno, alcuni autori leggeranno delle loro poesie. Stefano Costa, alla mia destra, di Milano, poeta e pittore, legge poesie tratte da una raccolta inedita. Colnaghi Luisa, da Milano, sempre, legge poesie tratte da Gufi e Civette e altri inediti. Prego. La prima poesia è dedicata al mio primo amore, mentre la seconda poesia, le prime due sono due poesie d'amore, la seconda invece è all'ultimo mio amore, quindi la prima poesia è un po' un addio. Bacio dato alla notte, un desiderio che mai si realizzerà. Tu sorridevi sopra le scale, i tuoi occhi brillavano come stelle, sopra di te la luna. Non ti dimenticherò mai, ultimo saluto dato alla notte. Questa è una poesia del 93, quest'altra invece è recentissima, è del 14 gennaio. A Emanuela, ci siamo abbracciati, baciati, amati. Ora mi guardi e leggo la felicità nei tuoi occhi. Vorrei tanto fermare la bellezza di questo momento e regalarla al mondo intero, per fare capire, amore, la gioia che mi hai regalato. Quest'altre due poesie invece sono due poesie impegnate. Nel 91 c'era la prima guerra in Iraq, è una poesia tratta da un articolo di giornale dedicata a una madre irachena che ha perso la propria figlioletta durante un bombardamento. Dove sei? Ti ho cercata, sotto i rombi degli aeroplani, sotto le bombe assordanti. Ti ho cercata sotto le macerie del cortile che ora non c'è più, dove tu correvi e giocavi con le tue bambole. Ti ho cercata nelle strade distrutte, in ogni angolo della città, chiedendo ad ogni passante. Dove sei? Ti ho cercata. Nel cuore di ogni persona ti ho cercata, di questo mondo. Ma non ti ho trovata, figlia mia. Quest'altra invece è dedicata a una bambina di Sarajevo, sempre tratto da un articolo di giornale, del 1 febbraio 1993. Sarajevo brucia sotto le bombe e i bambini giocano alla guerra. Si preparano a diventare come i grandi, ma per adesso loro uccidono per gioco. Anna non gioca. Guarda nel vuoto, seduta su un muretto. Sua madre è stata uccisa mentre faceva la fila per comprare il pane. Suo padre è al fronte per difendere la città. Lei è rimasta con i nonni che pregano tutto il giorno per la pace. Sarajevo brucia sotto le bombe, sono distrutte le case, i ponti, i suoi monumenti, il villaggio olimpico. Migliaia e migliaia sono le famiglie in lutto. A Sarajevo la gente vuole la pace senza nessuna condizione. Anna non gioca, guarda nel vuoto, seduta su un muretto, e aspetta suo padre. Anna sta crescendo in mezzo agli odi e alle barbarie degli uomini. Anna ha negli occhi tanta tristezza. La guerra gli ha rubato la gioia e la felicità dei bambini. Anna non gioca, guarda nel vuoto, seduta su un muretto. E aspetta che gli uomini facciano la pace per tornare a sorridere alla vita. Prego, Colnaghi Luisa. Leggo da questo libro, Gufi e Civette, farfalle, farfalle gialle, bianche, neri a puntini bianchi. Grandi e colorate, le ali con occhi rivolti verso il cielo, le anime dei morti, visite improvvise, giorni brevi di nostre primavere, di fiore in fiore fino sulla porta di casa, battito d'ali lievi, tracce di polvere grigia sul vestito bianco, venivano e andavano nel sole, nel silenzio. Lo leggo questi inediti, questa prima è dedicata ai sogni. Mille fantasmi giocano i loro riti sul davanzale, la luna passa indifferente. Regno di silenzio,
sogni, apparizioni. Ecco, ti vedo, parli, sorridi, una dolce carezza mi consola, sono meno sola. Ma già sei svanito, il cuore batte ogni notte quando aspetto l'arrivo dei sogni. Quest'altra l'ho scritta vedendo giovani e anziani che assieme, finalmente assieme perché non sono mai assieme, andavano verso la chiesa. La danza delle campane, il suono ti avvolge, un'onda viva, passa sui tetti delle case, sul piccolo cimitero, si perde nella valle. Vecchi e giovani salgono insieme alla porta della messa. Pensa ai ragazzi, Papa Boys, riuniti in un punto del mondo, credono nella vita e nel sacro, convinti nella fede. Questo sul tramonto della luna. La luna non si vede mai tramontare, specialmente sul mare, però ci vuole il mese giusto, la serata giusta, il tempo buono. Mi è capitato appunto di osservare il tramonto della luna sul mare, che è una cosa veramente difficile. Perciò mi è venuta questa poesia. Questa notte di agosto, la luna piena, rossa, cala verso ovest, già al tramonto. Svanite le stelle, si immerge lenta nella danza delle onde. In questo angolo, sul mare, già albeggia. Nel cielo si celebra la bellezza del mistero, universale e divino. Il pescatore dalla barca prega la buona retata. Con grandi lenti indaga e specula l'osservatore. Sulla precisa ellisse tornerà da oriente, ostentando la stessa faccia pietrosa. Velata e arcana, guardi la misera terra, serbi forse un segreto, non riveli. Questa è una riflessione sul tempo. Tramonta il tempo un poco ogni sera. L'ultima ombra rossa scende sul mare, dietro il colle, oltre le cime più alte di ogni stagione. Nel cielo della vita, il nostro tempo, nel declino della sera, si trasfigura eterno e muore. Questa poesia l'ho scritta quest'estate, mi trovavo a Genova e ho visitato Staglieno. E perciò mi è venuta questa, guardando le statue che sono, come tutti sapete, monumentali, bellissime. La danza della morte, giovane grazia, lieve, seduce, la maschera nera, rigida, sicura, conduce il lento valzer verso la fine. L'angelo, a lunghe ali chiuse, guarda con occhi bassi. La venditrice di noccioline, marmo di artista, in lunga veste a pieghe fitte, infila collane di nocciole, risparmi di una vita. Teneri occhi invocano i parenti lontani, i vecchi chidi pregano i figli rimasti in mare. Due secoli di storia sulle pietre, sui marmi, nomi e memorie. Sul mesto teatro volano angioletti dai candidi visi. I fiori recisi partecipano tristi, le fiammelle dei ceri attenuano il grave rigore del santuario. Freddo nel cuore, stupore, polvere, un velo grigio scende sui marmi eterni. Leggono adesso Pino Canta, un insegnante, scultore, poeta, scrittore, legge poesie tratte da varie sue raccolte, e Simona Maestri di Milano legge poesie tratte da una raccolta inedita. Pino Canta da Caltanissetta, scusate, prego. In questa palude mermosa che è la vita, tentenno bendato, mi guida soltanto l'ombra fugace di un grande aquilone colorato dalle femmine fattezze. E la poesia. C'erano, se ne sono andati i nonni per mare, e lasciarono il fucile nel casale. Se ne sono andati i padri per sentieri e lasciarono i ragazzi alle madri. Le madri e i ragazzi aspettarono
e dopo se ne andarono. Restarono le case che si sono dirupate e i terreni che si sono seccati. Chissà se resterà il sole. Il sud non morirà. Non rivedrai il sole, le strade del tuo paese, il sorriso di tua madre, i carretti tra i fichi d'India. Al nord il mitra sparato, in prima pagina nuovi stanziamenti per il mezzogiorno. Il sud non morirà. Le più lontane galassie ai confini dell'universo roteano in molte. La loro grandezza e maestosità è immensa. L'uomo è piccolo, smarrito nel cielo, eppure combatte battaglie insensate. Persino i bambini fanno la guerra per la primazia dei grandi e muoiono sotto i baobab fioriti ancora nell'Africa nera. Questa è ispirata a un musicista jazz, Archie Shepp, di Potere Nero. Sei entrato con forza nell'arena quella sera, col pugno alzato di Potere Nero, e dal tuo sassofono è uscito il canto ancestrale delle terre d'Africa, insieme al rumore sordo di milioni di automobili nelle strade d'America. E al lamento dei poveri, dei disfruttati del mondo, che si trasforma in rabbia e voglia di sovvertire le cose. L'ultima si chiama Migrano. Migrano gli uccelli, perdendosi nel cielo. Migrano le stelle, perdendosi nel vuoto. Migrano le genti, perdendosi nel niente. Migra l'universo, perdendosi in me che sono niente. Simona Maestri. Ok. Buonasera. Io inizio leggendo una poesia del mio amico Pino Canta che ha scritto in un momento particolare della mia vita e ci tenevo a iniziare così. Come una rossa luna rischiara la notte e muove le maree e i pesci argentati iniziano a danzare, come in adorazione di una dea marina e l'universo tutto si ferma ad ammirarla, tanto è bella. È una poesia che si intitola Il senso. Il rosmarino sarà pungente e le sue ondate muoveranno quella terra ferma, che silenziosa accompagnerà il mio viaggio dal nulla verso il nulla. Non pioverà, ma l'odore ne sarà presente. L'ulivo accompagnerà un'immagine di luce al crepuscolo. Rosa è il cielo, di un colore di pinte scure le cime. Camminerò su di un sentiero sino alla mia nuova casa, dove fisserò alle pareti i vostri sorrisi ed il colore tiepido del vostro amore nella mia stanza. Lì riposerò per sempre e non sarò ciò che sono ora, ma quelle cime, quella farfalla, quell'odore, questo tempo e tutti i tempi io sarò. E si intitola Esistono luoghi. Esistono luoghi dove il nulla si ferma, conferma rotondo lontano il mondo, spaccato peccato luogo fatato, d'assenza totale dotato d'essenza. Questa si intitola Il mio mondo. Hai potuto vedere, là non esistono tempo né stagioni, trascende la vita e umane debolezze, soltanto profumi e rotonde perfezioni. L'anima mia raccoglie lucide emozioni continue. Lo sento nel suo silenzio di felicità,
Le mie genti parlano una lingua sconosciuta, di discorsi filosofici e soffici sorrisi. Passeggiano i loro volti e raccolgono il vento della staticità eterna, gioia senza tempo, tutto. Là conoscersi non è necessario. Colorati bambini giocano per le vie, si celano malattie e dolori su cime di pane e cioccolato. I corpi leggeri e pesanti sorrisi accompagnano note di un continuo esistere. E questa poesia breve si intitola Luci. Si respira un sussurrare di luci che urlando profumano di verità e si percepisce la vita eterna. Questa è una poesia che parla d'amore, che è un tema che generalmente fa parte della poesia, che non amo molto trattare, ma ho deciso di leggerla. Non ricordo profumi che possano somigliare a te e suoni degni della tua melodia, ma accarezza la mia pelle e sentirai il profumo della mia anima e della tua fare l'amore in pace. Allora dormirai con me su di un tappeto fitto di petali bianchi, in un angolo umido di bosco, e nessun poeta potrà disturbarci con le sue bugie. Grazie. Leggono ora di Giuseppe Calogero, nato a Musso Meli in provincia di Caltanissetta, poeta, pubblicista, polemista, umorista, paroliere. Legge poesie tratte da Omaggio a Giacomo Leopardi e Annitta Di Mineo, insegnante, nata a Mirabella in Baccari della provincia di Catania, legge poesie tratte da Sento una primavera. Iniziamo con Giuseppe, di Giuseppe Calogero. Leggerò L'Infinito in dialetto siciliano, senza traduzione, penso che è molto conosciuto. È una traduzione incompiuta. Questo testo è catalogato presso il Centro Studi Leopardiani di Recanati. Sempre caro me fu stu colle solo, e stu lemmito che di tanta parte dell'ultimo orizzonte ha vista leva. Ma settandomi e guardando infiniti spazi da dita, e spirituale silenzi e fonnutissima quieti lo pensiero mi vengo onne per piccolo cuore non si scanta e come vento sento ciusciare da sti chianti io che giù infinito silenzio a questa voce vai aguagliando e ricordo l'eterno e le molte stagioni e la presente è viva e lo sonno dice a cos'è tra questa immensità un pensiero s'annega e l'affunnare docilmente mi piace questo rannessimo mare. Sempre omaggio a Giacomo Leopardi, quando l'anima, no scusate, no? In cerca della primavera. Quando gli alberi foglie più non avranno, ti ricorderai di me. Quando gli alberi abbandonati dalla verde vita ricorderanno mesti il ritorno della primavera, ti ricorderai di me. Quando gli alberi nudi, come te, senza me, saranno, sentirai il vuoto, stringerti il cuore, come un albero isolato dalla fredda neve. Ti ricorderai di me e del calore che t'ho dato, e come gli alberi con i rami tronchi, verso il cielo tu
Tenderai le tue braccia vuote dall'infinito in cerca di me. Il canto solitario, sempre a Giacomo Leopardi. Ovunque le tue spoglie sono, gran Dio del verso, luce danno ogni vate, e del sapere somma il tuo pensiero. Fuggi da stella tra le grandi e belle, morto nel cuore senza più speranza, conforto ti fu per te la bianca luna, più delle cose belle che hai cantato. Nel fragile tuo corpo, ingegnoso pensiero, luminoso cammino, faro nel confuso poetare mare. Babele laica diffusa e possente, senza risorse, cuore, estro, mente. Ovunque le tue cenere sono sparse, mio Giacomo, stai in me col tuo sepolcro. Non c'è l'insegna né grande portale, ma nell'anima un libro solo, la sofferente vita, il verso tuo, il canto solitario, il canto dei canti senza speranza, nell'infinito spazio, anelito, poesia, eterna primavera, ovunque e sempre luce. Leggo l'ultimo. La voce nel deserto. Quanto il vento impetuoso soffierà tra le mie ossa, il mio scheletro darà voce come arpa al mio pensiero. Molti penseranno, non è passato in mano in quest'arido deserto. Il mio teschio resterà nel sole eterno, offerto ad ogni pietà. Grazie. Annita Di Mineo. Il libro è suddiviso in 4 stagioni, ma parto dall'estate. Radici. Seduta sulla sabbia tiepida, affondo i piedi in cerca delle mie radici. Sassedine perma e narici. Il mare ruggisce, colonna sonora si scaglia, il ritmo dei flutti s'annuncia. Lo sguardo naviga l'infinito. Pietra Maccaresi, dedicata al mio paese, Mirabelle Mbaccari. Aria festosa, salgo i gradoni, scirocco nei capelli, mi fermo al Biscari. Merli sparuti svettano, pietre difformi e dissimili, magicamente sparite. La chiesa madre si staglia, nel dedalo della memoria, la vetusta scalea appare. Ricongiungimento tolto, una bambina col cestino rivuole la sua pietra. Passo ad autunno con la poesia Perle, che dedico a tutte le donne che subiscono violenza. Perle. Perle diafane inondano il volto, colate di dolore fendono il petto, gli avvoltoi rifuggono dalla preda, simbolica equità cercata. Il potere è donna forte, usa e getta via. La fitta rimarrà, il fenomeno resterà, poco nulla cambierà, ingiustizia ci sarà. Dall'inverno. Tempo. Tempo, fulmineo passatore. Tempo, schiavitù esasperante. Tempo, invenzione di scrupoli. Tempo, recupero di stimoli. Tempo, superare le prove rimaste. Tempo, finire quello cominciato.
non sai più. Non sai più a quale scena appartieni. Non sai più dove recitare. Non sai più la tua parte. Viaggi in treno. Fuori dai finestrini scorre il tuo tempo. Immagini spezzate. Trattieni l'anima. Siepe nel tremito. Suoni confusi all'interno. Mondo di carta vergata, quieta. Chimere. Fuggono nelle acque sconfinate, si perdono, salpano, solcano mari lontani in cerca di paradisi inesistenti. Corpo trepidante ascolta disio, onde rumorose si rovesciano. Lontano reclinano alle chimere. Bombe, dedicata alla nostra condizione umana. Acrobazie quotidiane, ubiquità impossibile, un cubo incastra spazi e tempi, fatica senza fondo, ordigni senza congegni, implodono bombe silenziose. Sparire nella trama degli eccessi. Spazio, la percezione dello spazio che ognuno di noi ha. Spazi tra realtà e immaginazione. Spazi omogenei per intruppati. Spazi irregolari per reietti. Spazi fantastici per folli, spazi naturali, spazi solitari, spazio, condizione incerta. Arcani. La luce e il buio, il pieno e il vuoto, la delizia e il dolore, il chiaro e l'oscuro, la nascita e la morte, il tangibile e l'invisibile, armonie primarie, antitesi della vita, arcani contrari, tutto è relativo, tutto è assoluto. Concludo con Primavera. Cercando la chiarezza della vita, remigando nei raggi lunari, sento una primavera dopo un lungo inverno. Leggono adesso Pericolosi Dario di Milano, che legge poesie tratte da Poeticamente Terra Forzata, e Veronica Liga di San Pietroburgo, che legge poesie tratte da Le parole sono segnali stradali. Iniziamo con Pericolosi Dario. Io comincerei con una poesia che è legata a un periodo particolare della mia vita. Io confino. Io confino alla mia sinistra con l'incerta manodopera dei tempi moderni. Con la destra lambisco la poesia, o terra di dissenso verso l'uniforme mondo. In alto tocco l'aria spinata con il mio foglio bianco. O aquilone da inchiostrare di parole. In basso calpesto la violabile terra, lasciando le impronte di un uomo che ha trovato la propria luna. Al centro sconfino nel tuo amore, Patrizia, o nobile dalle notri avvenuta, con un grecale di passione allo stato puro. La Martesana. Come tutti sapete, è un fiume che scorre qua a Milano e a cui sono legato, visto che abito proprio lì vicino. Un toccasana è sempre stata quest'anima bruna che scivola via lieta nelle acque della Martesana. Di questo fiume l'antico naviglio ricorda, traghettando al lume di luna, lo zuccheroso abbraccio alle carene. Si leva da un crocchio di rane un rauco canto
di sirene che solo io, come Ulisse, posso ascoltare con il mio cuore di navigante nel sommerso torrente dell'umanità. Terra forzata. La terra forzata non alla fine sta di un mondo giunto al pettine. Resteranno sane le ossa se mutiamo modo d'essere un poco per tanto tempo. Pochi isolati dalla solitudine. La bottiglia alla deriva va, portando la lettera di un poeta, disperso a pochi isolati dalla solitudine, in questa fluttante città. Pesci e pietre lungo il Po osservano, e da quale affluente mente si domandano, viene quel recipiente con un veliero di liriche? Ma nel mare di nullità potrebbe sfociare se nessun pescatore di poesie riuscirà con lo strascico a coglierla e a corrispondere. Caduta libera. Lasciarsi cadere sopra la sedia, non a sedere, ma in caduta libera, non sentire gambe schienale, andare giù profondo a terra, quasi senza spina dorsale, udire l'impatto con il pavimento, come una sberla di vento, le mani si aggrappano all'aria, la mente si appoggia al pensiero, che tutto non finisce al tappeto, tiro su gli occhi al livello del cuore, ora mi sento piccolo, lì seduto, sopra la prima pietra posata, per alzare i centimetri del corpo, oltre il trono del sole, là, un seggio universale dove da adulti si vedono tutti i mondi in piedi. Dalla periferia del mondo. Vi telefono a stenti dalla periferia del mondo, dove le dimore si fanno con la materia prima della miseria. Con i bronchi stomachevoli respiro il respiro della terra, aspettando sempre che rispondano all'altro capo della linea. Ancora una. Il gatto mi muore dentro, al gatto gli muore negli occhi il giorno, gli stanno vicino le foglie annoiate da autunni e primavere, assieme bandierano un'allegra tristezza, il gatto mi muore dentro, sorgono altre immagini, qui sul fresco vetro, adesso opale di notizie dal di fuori, dall'infinito che cresce ad ogni giorno che muore. Veronica Liga. Allora, buonasera a tutti, si sente? Sì. Allora, per questa mia prima raccolta, che è uscita l'anno scorso, ho scelto poesie scritte in 15 anni, unite da un unico argomento, che sono i rapporti umani, visti come contatti fra i pianeti, con i vari effetti psichici e spirituali che un mondo può subire interagendo con un altro mondo, e ho scelto una sequenza tale che il lettore possa seguire passo per passo lo sviluppo di un rapporto, l'evoluzione delle emozioni, dalla prima curiosità, intrigo e avvicinamento attraverso i vari conflitti, infine il perdono, la gratitudine. E quindi ho pensato di leggere alcune poesie relative a queste diverse fasi.
La prima che leggo si intitola Una danza cosmica supernova. Come può un oceano tempestoso diventare solo per me un lago di pura gioia? Come fa l'imponderabilità a rassicurare e il temporale a proteggere? Cos'è quello che sorge all'orizzonte? La luna che riscalda come il sole? O il sole che sveglia i lupi allegri, affamati del sangue della vita? Il giorno scambia il posto con la notte, e non solo come orare. Sarà un'altra piccola fine del mondo, almeno quello che conoscevo. Om Namah Shivaya. E non mi turba il caos, ma l'idea di turbare la sua armonia. E non mi dispiace abbandonare il mio cielo, ma ritornarci da sola. E non mi imbarazza sventolare le ali. Mi imbarazzerebbe scaraventare qualcosa, sgomitandoci fra le nuvole che nascondono le stelle cadenti o le stelle esplose, frutti delle reazioni chimiche fra le atmosfere scambiate respirando i respiri. Non voglio evitare di spostare gli assi, i centri di gravità, ma voglio evitare di creare un buco nero che risucchi tutto il resto. Perché questa nostra cosmica danza ancora non ha un ritmo chiaro, né uno stile. Perché la mia bocca, usurata dai tuoi baci, non ha ancora la scioltezza nel pronunciare il tuo nome. Grazie. Allora la seconda, diciamo, parla di un periodo felice. Si intitola Casa sul mare. Sarò la tua casa sul mare. Ritornaci quando vuoi. Gli altri potranno entrare, girare nei corridoi. Un ospite non cambia niente, né il tempo, né le distanze. Rimane sempre presente il tuo odore in ogni stanza. Ritorna e spalanca la porta. Ritorna e attacca la presa. Vedrai che c'è sempre pronta per te qualche bella sorpresa. Di un colpo si arreda l'interno di sole e di montagne, e anche se torni d'inverno ti abbronzi e fai dei bagni. Graziosa ed informale e calda in ogni stagione, sarò la tua casa sul mare e mai la tua prigione. Grazie. Allora, questa che parla di un'agonia del rapporto. Una fontana spenta. La fontana si è spenta. Al posto di una vista fresca e brillante ci sono solo i tubi, brutti, goffi, arrugginiti, e le ultime gocce danno solo sui nervi del gelido vento. E questa che parla della separazione, precipizio. Sull'orlo di un precipizio, come sulla riva di un oceano. Vedo la roccia che si sgretola in una reazione a catena. Vedo l'altro ciglio allontanarsi come una nave sempre più veloce. Ho provato a mandargli dietro un piccione viaggiatore, un elicottero, un aereo, un'astronave, sempre più pesanti, più inquinanti, sempre meno carichi di merci. Dal mio cilio ho provato a costruire un ponte fatto di materie e di energia, di pelle e del respiro. Si fermò a metà precipizio, ad un tratto senza un punto di appoggio, e precipitò, portando con sé la mia forza, sollevando dal fondo un gelido vento, facendomi barcollare sull'orlo di un precipizio. Quel ponte non doveva essere una gabbia, ma una scala verso il cielo, da crescere come una figlia. Ora vedo l'altro ciglio allontanarsi, come una nave sempre più veloce. Lo seguo con gli occhi, augurandogli buon viaggio, mentre riavvio il cantiere sulla mia sponda,
per una scala verso il cielo, riprodotta per agamia, da percorrere su un monociclo a forma del segno della pace. Adesso Veronica Liga ci leggerà una poesia in russo. Allora, questa poesia io originalmente l'ho scritta in russo ed era in rima, poi l'ho tradotta in italiano e in questo libro è stata inclusa in italiano. Allora facciamo così, io ve la leggo in italiano senza rima, poi cercherò di ricordarmi come era in originale. Piccola luce, stai davvero per spegnerti, mia piccola luce? Siamo stati così bene insieme per tutti questi anni. Potevo anche restare a lungo senza guardarti, ma pareva mi avresti scaldata ancora per secoli. Ma scalzona io, che ho fatto di te? Non ci pensavo più che eri piccola, non grande. E tremando dal freddo stridente, rimasta senza una pelliccia, ho provato a ravvivarti in un intero incendio. E ora, che ho attraversato viva la notte polare, davvero dovrò pagare questo prezzo e incontrare primavera su un pianeta sconosciuto dove tutti i colori sono estranei, non alla piccola luce. Adesso vediamo com'era in originale. Неужели ты гаснешь, мой маленький свет? Как же было нам славно с тобой столько лет? Хоть годами могла на тебя не смотреть я, но казалось, ты греть меня будешь столетия. Что же сделала я, негодяйка, с тобой? Забыла, что маленький ты, небольшой. И пройдя через... И оставшись без шубы, от стужи дрожа, попыталась раздуть тебя в целый пожар. И живая, пройдя сквозь полярную ночь, неужели такой заплачу я ценой? И весну повстречаю на новой планете, где все краски чужие, не при маленьком свете.